Un santo presente e vivo, in volo, grazie a un elicottero messo a disposizione dall'esercito, a benedire le terre d'adozione che da 8 secoli lo pregano, Padova e la sua provincia. Le telecamere di Rete Veneta, emittente del nostro gruppo, non perderanno un solo minuto di questo straordinario ed eccezionale viaggio, con le reliquie di Sant'Antonio che dall'alto benediranno uno a uno i luoghi più colpiti dal coronavirus, a partire dal comune di Vo, dove il volo sarà salutato così. Stiamo pensando di portarci verso il campo sportivo con delle magliette bianche in un cerchio così, un cerchio che faremo con, appunto, visibile dall'alto, pensando che poi il santo dall'alto quando passa, insomma, pensi anche un attimo a noi e si dia un'ulteriore mano per superare questo momento difficile. Da Vo, accompagnato dal rettore della Basilica, padre Oliviero Svanera, che delle spoglie di Antonio, il custode principale, il santo volerà a Schiavonia, dove scenderà a terra portando il conforto della benedizione a malati e operatori sanitari, da cui poi sorvolerà Merlara, il carcere e l'ospedale di Padova, e poi Campo San Piero, dove il santo visse gli ultimi giorni della sua vita terrena. Un legame straordinario, quello delle terre padovane con Antonio. Qua a Vo penso che la maggior parte la totalità penso sia devota a Sant'Antonio, lo siamo tutti. E voglio pensare anche che il rapporto tra Sant'Antonio e l'Università di Padova sia un rapporto molto stretto e quindi che ci sia un unico comune denominatore su quello che fa, su quello che sta facendo, appunto, che ha fatto il santo per Padova e che quello che sta portando avanti adesso l'università, come in questi giorni ha dimostrato di poter fare per la comunità.